È ricordato che l'assessore Roberti, presentando il piano immigrazione 2020, rispetto alla presenza dei richiedenti asilo e titolari di protezione nelle strutture di accoglienza del Friuli Venezia Giulia, evidenziava un significativo calo delle presenze, 3.007 nel 2020, i primi di luglio, quasi 4.500 nel 2018. Appreso da notizie di stampa che nel recente incontro con la ministra Lamorgese si evidenzia un cospicuo aumento degli ingressi illegali in Friuli Venezia Giulia negli ultimi mesi, con però una contemporanea quadriplicazione delle riammissioni verso la Slovenia. 852 nel 2020 erano circa 200 nel 2019, nello stesso periodo di tempo. Considerato che le misure per contrastare la diffusione del Covid impone un periodo di quarantena per i nuovi arrivi e che la maggiore criticità è rappresentata, oltre che dai continui ingressi, da reperire strutture per i 14 giorni di isolamento che possono essere sorvegliate, considerato inoltre che da alcune segnalazioni emergerebbe che i controlli sanitari sui migranti ritracciati risulterebbero non omogenei in diversi territori, richiamate le dichiarazioni del presidente Fedriga, secondo cui nella platea dei positivi regolarmente, quasi ogni giorno, troviamo qualche migrante irregolare, si chiede all'assessore competente di conoscere quanti dei 725 casi al 27 settembre riguardano cittadini italiani, stranieri entrati irregolarmente, e quali sono i maggiori focolai presenti in regioni e qual è la loro provenienza. Grazie. Prego, Assessore Riccardi. Al 27 settembre ci sono 725 casi positivi in regione. 263, sono il 36,3%, sono relativi a soggetti di nazionalità diversa da quella italiana. Di questi 115 sono contagi avvenuti all'estero ed importati in regione, quindi significa il 43,7%. Tra i casi importati, 84, il 73% dei 115, sono relativi a migranti richiedenti asilo. I principali focolai attivi sono distribuiti come di seguito riportato: 4 in territorio giuliano-isontino, 1 a carico di soggetti bengalesi, 13 persone, 3 relativi a soggetti di nazionalità italiana costituiti rispettivamente da 18, 11 e 7 persone, 3 in territorio Friuli centrale, tutti costituiti da soggetti di nazionalità italiana, rispettivamente 20, 11 e 7. 4 in territorio del Friuli occidentale, un focolaio in soggetti provenienti dal Burkina Faso, 6 persone, 1 in persone di nazionalità pakistana, 6 persone, e 2 in soggetti di nazionalità italiana, rispettivamente di 16 e 23 persone. Grazie, prego, consigliere Russai. Grazie Assessore. Quindi 84 sui 752 sono, quindi l'11,5% sono, da quello che mi ha detto lei, sono stranieri entrati irregolarmente e quindi che sono risultati positivi. Su questo tema le segnalo, appunto, come ho scritto nell'interrogazione, che c'è da chi lavora in prima linea segnalata una eterogeneità dei controlli sanitari. Mi viene detto che, ad esempio, chi va alla caserma Verzerani viene fatto a tutti i tamponi, qui a Trieste solamente se un richiedente asilo è positivo viene in qualche maniera fatto il controllo, altrimenti viene messo comunque in quarantena. Ricordo che ad agosto il sindacato di polizia diceva che a fine agosto non c'erano ancora protocolli sanitari ad hoc. Non solo, ma le ricordo le sue dichiarazioni di luglio 2019 in cui lei proponeva la costituzione di un lucco di operatori sanitari in grado di operare sull'intero territorio regionale a supporto delle forze dell'ordine nell'affrontare le situazioni di criticità. Attualmente invece quello che succede è che si attiva il numero unico e viene mandata un'ambulanza dell'emergenza territoriale, il che significa distogliere un'ambulanza da un sistema di emergenza territoriale già in crisi per mandarlo quasi quotidianamente su questi rintracci, con l'effetto di, nel caso il richiedente asilo è positivo,
dover anche sanificare quell'ambulanza prima di poter tornare magari a rispondere a infarti cardiaci o altre cose sicuramente anche più urgenti. Per cui, ricordando il suo impegno sulla costruzione di questo nucleo operativo ad hoc che possa secondo me, oltre a evidenziare il numero di richiedenti asilo positivo, bisogna organizzare una risposta sanitaria, che è cosa che compete alla Regione e che in qualche maniera aveva promesso a luglio dello scorso anno, quando ancora non c'era il Covid, per, come diceva lei, ridurre il rischio di contagio di malattie infettive parassitarie. Adesso che abbiamo il Covid, il rischio è che i poliziotti di cui abbiamo estrema necessità finiscono in quarantena perché entrano in contatto con qualche richiedente asilo positivo e che non abbiamo sufficienti mezzi sul territorio per rispondere ai nostri cittadini perché questa promessa non è ancora stata mantenuta. Allora, se volete si può continuare, no, a evidenziare l'emergenza. Sicuramente il Covid e la rotta balcanica è un'emergenza nell'emergenza, ma è compito della Regione dotarsi degli strumenti per, come richiesto dal sindacato di polizia, migliorare i controlli sanitari e tutelare gli operatori che sono lì, i cittadini e anche gli stessi migranti. Grazie. Grazie.